Salute amici e siate felici con il 1983, un anno guardacaso nuovo, un anno tutto da giocare e noi ce lo giochiamo con TV Sorrisi e Canzoni che riserva un ampio servizio ai dischi Super Super dell'82. Via con il rullo speciale di Super Sorrisi 45 1982. Andiamo a scoprire le prime dieci canzoni e troviamo al decimo posto Claudia Morris. Quando ho bisogno di te, succede che tu non ci sei. Troppa fiducia rovina l'amore e adesso un mistero sei tu. Non succederà più che torni alle tre e io mi addormento senza te. Eppure lo sai che ho tanto bisogno d'amore. Ma non succederà più che dico di sì. Per farti contento e penso non succederà più. La nona posizione se la sono conquistata ai Village People con 5 o'clock in the morning. It's 5 o'clock in the morning. My mind is getting weary. As I walk this lonely street. Again. It's 5 o'clock in the morning. And I'm feeling very sorry. Cause your love I'll never need. Again. I guess I'm gonna have to face. That I just could run the race. I always thought I was a winner. But if your love I'm gonna lose. It makes it easier to choose. Because I'm not a good beginner. Ottavo è Alberto Arlecchino Camerini. Mentre per la settima posizione mi collego con Oscar. Smart! Ricevuto DJ Hicks e controllato qui dalle pagine di Sorrisi che settimo è Riccardo Cocciante. Celeste nostalgia. Miau! Il bene profondo non si offende. Si spegne se il caso poi riaccende. Passione violenta si. Comprendi mia amica e mia. Tu puoi. Tutto normale fra di noi. Cara celeste nostalgia. Dolce compagna di storie d'amore. Sempre mia. Sempre mia. Romina Power è sesta col ballo del Qua Qua. Claudio Baglioni quinto con Avrai. E Cristian quarto con Un'altra vita, un altro amore. Il terzo posto lo chiediamo ad Oscar. Ok? La speciale super classifica 82 piazza. Al terzo posto Miguel Bosè. Bravi ragazzi. Formidabile. Il secondo posto di Super Sorrisi 45 e speciale 82 va a Paul McCartney. Mentre la vettissima è conquistata da Phoebe Cates. Sì, proprio proprio lei in Paradise. Smile! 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 Ciao! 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 Amici da!